Ah, não, que eu pensei que era o Pias agora. Tchau. Não é provado, tu lembra, não é provado para crer. Senza flash, eh? Ho un secondo flash, diciamo. Vabbè, la segreta del pesce la mi fare mancare la gente, ci sta facendo, non c'è più scemo, a posto sempre. Non mi interessa. Brusso.